Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. A te la linea, Andrea. Grazie, eccoci qua oggi a parlare un po' di arte, ma la vedremo meglio nella seconda parte della trasmissione perché si aprono o proseguono due mostre davvero molto interessanti, una a Milano a Palazzo Reale, Appiani e il neoclassicismo, che è un grande diciamo così apparato di interesse, focus su quel passaggio d'epoca straordinario che è stato il periodo napoleonico in Italia, e il suo vate per eccellenza, Andrea Appiani, milanese, artista amatissimo da Napoleone Bonaparte. La seconda mostra invece riguarda al Castello di Pavia, riguarda la storica battaglia di 500 anni fa, ma in una chiave artistica di arazzi e approfondimenti estetici. Nella prima parte però, poi naturalmente inevitabile Robert Redford, ma dovete aspettare, amanti del cinema, per una scheda su un attore che sicuramente ha strabiliato tutti. Alla fine è qualcosa di scienza e astronomia. Ma nella prima parte stavo dicendo, oggi è la prima giornata nazionale dedicata agli internati, meglio dire ex internati perché è passato tantissimo tempo, sono passati almeno 80 anni, nei campi di concentramento tedeschi, ex internati italiani non ebrei, attenzione, non ebrei, che erano stati catturati dai tedeschi o che volontariamente avevano deciso di non servire la Repubblica di Salò. Quindi prima giornata nazionale decisa con una iniziativa governativa nell'inverno scorso. Adesso per combinazione coincide con un'altra data da calendario storico che è la breccia di Porta Pia, ma diciamo facciamo finta che sia solo una coincidenza, facciamo finta nel senso che qualcuno potrebbe aver calcolato anche questo e lì è tutto da vedersi in termini di coerenza o meno. Fatto sta che per la prima volta si concede una giornata di ricordo, quindi si concentra l'attenzione ogni 20 settembre a partire da oggi su quello che è stato il destino di circa 500.000 italiani. Questo 500.000 di italiani, che non mi sembra una cifra irrisoria, sono stati costretti a passare almeno 2 anni nei lager tedeschi, visti come traditori o come diciamo renitenti alla leva salodiana. È un paesaggio composito, però è molto importante ricordare appunto che tutti questi facevano parte dell'esercito italiano, erano stati scritturati nei vari comparti dell'esercito a partire dal 40 e in vista di quella che doveva essere una guerra relativamente breve a fianco del mondo teutonico. A un certo punto, nel 43, che è sempre l'anno di snodo tra la prima parte e la seconda parte della guerra, succedono dei fatti, delle cose che incanalano il destino di costoro verso una beffarda condizione di esiliati. Abbiamo detto, qualcuno non voleva partecipare alla Repubblica di Salò, qualcuno è stato comunque catturato
per una sorta di vendetta, insomma, di Strafe Expedition teutonica, molti catturati nell'area trentina e altoatesina, e comunque diciamo compartecipanti a tutti gli effetti di un esercito che, come sappiamo, stava sbracandosi, ovviamente riferisco anche all'8 settembre, ma più in generale, insomma, ad una situazione non più normale, non più regolare dopo l'istituzione della Repubblica di Salò e insomma alla fine del fascismo canonico. Quello che importa tantissimo, perché noi abbiamo dedicato già 2 trasmissioni in passato, per chi ha buona memoria, a questa tematica, intervistando anche un esperto, eccetera. Sono usciti dei libri, questo negli anni recenti, dopo che per tantissimo tempo non si è parlato, o meglio si potrebbe dire non si è voluto parlare di costoro. Costoro, questo 500.000 di italiani, in gran parte reduce alla fine della guerra, ma qualcuno anche morto in campo di concentramento, è stato dimenticato. Perché è stato dimenticato? Perché dovevano esistere degli eroi di serie A e degli eroi di serie B o serie C. Gli eroi di serie A sono stati i resistenti, i quali non si contestano in questa diciamo battuta, perché comunque chi ha portato avanti con coerenza una linea di antifascismo militante tra il 43 e il 45 in una condizione complessivamente dignitosa, senza strafare, qualcuno ha strafatto, ma lasciamo perdere, è comunque degno di lode. Degno di lode da un punto di vista ideale, si badi bene, e non sto neanche parlando della dinamica fascismo-antifascismo, insomma, ma in un'ottica che è quella di, diciamo così, applaudire le persone che hanno avuto il coraggio di partecipare a una lotta sincera. Poi chi avesse ragione e chi avesse torto non lo so, giudicate voi. Però qui il punto è un altro, che appunto tantissime altre persone hanno dovuto subire angherie, sofferenze, malattie e morte nel mondo germanico, e quindi pagando un prezzo a volte anche più caro e più doloroso degli stessi resistenti. Ora, si vede bene, il processo di ricompattamento storico, anche storiografico, ma anche insomma di recupero di valori, di personaggi, di situazioni, di condizioni, è stato, come sapete, estremamente faticoso. Avete visto il caso delle foibe, dove appunto per tantissimi anni non si è voluto parlare. Non si è voluto dar conto di quanto molti italiani combatterono in una maniera diversa e dovettero subire la violenza comunista. Ma al di là di questo fatto di cui abbiamo già parlato tante volte in occasione della giornata del ricordo del 10 febbraio, e di altre situazioni che sono abbastanza complesse, che meriterebbero appunto tutto un discorso a parte, di cui si è parlato a tratti, non sempre pienamente, e sta poi alla storiografia più seria, quella di recuperare questo marasma. Al di là di tutto questo, ecco, mi sembra che finalmente sia resa giustizia, ripeto, oggi 20 settembre, da oggi in poi sempre per sempre, giornata dedicata appunto agli internati italiani non ebrei nei lager. Cioè, non è che io voglio sottolineare i non ebrei perché gli ebrei avessero un trattamento come dire, per forza diverso. Ci sono stati degli internati italiani non ebrei
che sono morti come gli ebrei e quindi sono accomunati nell'olocausto, ok? Quindi il discorso si fa stratificato e sicuramente accidentato. Ve l'ho già detto, io ho avuto un padre che ha subito questo destino. È riuscito miracolosamente, dopo aver vagato, diciamo, non volontariamente certamente, ma dietro costrizione e tortura in diversi campi di concentramento, è riuscito miracolosamente a tornare a casa e nel giro di qualche anno iniziare la sua professione, conoscere mia madre e partorire niente poco di meno che il sottoscritto. Non sarei qui ovviamente a parlarvi se non fosse andata in questa maniera, nonostante lui mi raccontasse in maniera prolungata o intermittente per l'affanno e la tristezza tutto quello che gli era accaduto, la sopravvivenza a stento naturalmente, l'aver conosciuto Giovannino Guareschi in uno di questi lager che scriveva i suoi capolavori, l'avere visto morire altri compagni di sventura, si intende, non compagni in senso politico, e l'avere visto e avere ovviamente assistito a torture e danneggiamenti di varia natura fino alla morte di molti ebrei. Quindi c'è un'esperienza anche mia di figlio di internato che è dolorosa, non fosse altro perché sicuramente ha condizionato anche alcune mie riflessioni, alcune mie predisposizioni, alcune mie scelte. Però lasciamo perdere adesso per il momento il discorso personale. Oggi a Vigevano c'è un convegno molto importante organizzato dalla Società Storica Vigevanese che non è il solo in Italia naturalmente, ma assieme ad altri convegni sparsi un po' per tutta la penisola rendono giustizia a tutto questo discorso. Dimenticati come eroi di serie B o serie C, perché? Ma perché evidentemente facevano parte di un esercito accusato in toto di essere fascista. Così non era, perché vi assicuro che mio padre non lo era come non solo non era militante fascista, ma non condivideva l'idea del fascismo, ma non è, ripeto, il caso specifico quanto l'insieme di fattori e di situazioni che comunque hanno portato alla luce di quello che è accaduto ideologicamente in Italia, in Padania e in Italia, tra il 46 e il 2000 e rotti, insomma sicuramente più di 50 anni, alla luce di tutto questo ecco chiaro che questo ensemble di poveri martiri, perlomeno morali se non reali per quanti sono morti davvero, è stato dimenticato perché implicitamente accusato di fare parte di un esercito potenzialmente ancora fascista. Mi capite? Ecco, questo discorso è pesantuccio per tantissimi motivi e lasciando perdere, diciamo, le questioni personali, peraltro, apro a piccola parentesi, lo devo ricordare per fattore storiografico politico, Mario Borghezio una ventina di anni fa tentò un'operazione che lui riteneva sacrosanta di risarcimento, di richiesta al governo tedesco di risarcimento anche reale e materiale per i danni provocati a queste persone, perché chiaramente queste persone hanno iniziato a lavorare in ritardo, tutti questi internati hanno dovuto subire appunto varie forme di sofferenza che comunque spesso e volentieri hanno condizionato la loro salute nel complesso a venire, no? Hanno dovuto mangiare il minimo necessario. Mio padre parlava di pelli di patate, non patate.
castelli di patate, nei campi di concentramento, accusati appunto ingiustamente per tutta una serie di fattori e di situazioni. E quindi più in generale, chiaramente, questa richiesta, diciamo, che partì allora da Borghezio, ma che in realtà comunque era anche il frutto di una richiesta più generale che cominciava a dimostrare la volontà di muoversi su questo terreno minato, terreno realmente minato, perché i giornali ne parlavano poco, perché comunque la solita sinistra intellighiotta aveva impedito che si esercitasse un sano e doveroso discorso e dibattito su quanto era accaduto. Ecco, vi capite bene che stiamo parlando, certamente abbiamo detto un risarcimento materiale, ma personalmente chi se ne frega, ma chi se ne frega, non è chi se ne frega, lo dico stupidamente, perché se dovessi contare veramente, se dovessimo noi figli di internati contare quello che potenzialmente hanno perso i nostri genitori e quindi anche noi, lasciamo perdere. Quello che importa è il risarcimento morale. Ma ci rendiamo conto di questo fatto? Il risarcimento morale, che se ne parli finalmente, da oggi se ne torna a parlare, spesso e volentieri nelle città più importanti, laddove evidentemente se ne possa parlare e non ci sia impedito, perché qualcuno sicuramente vede l'iniziativa di questo governo Meloni a favore degli ex internati come qualcosa che va contro alcune visioni, alcune impostazioni, eccetera. D'accordo? Quindi risarcimento morale è molto importante, perché rialziamo la testa in senso buono, cioè abbiamo ancora comprensione delle cose del mondo dopo tantissimo tempo. La battuta facile, giustizia è fatta, ma sì, è sbagliata perché è passato troppo tempo, perché poi tutto, diceva Foscolo, no, nei sepolcri, tutto involve nella polvere dell'oblio. Però la polvere lascia ancora dei varchi, lascia ancora dei barlumi di luce. E quindi, se è vero come è vero che esistono una giornata del ricordo per le foibe, una giornata della memoria per le vittime dell'Olocausto, una terza giornata, tertium datur, della stessa importanza, dello stesso livello, dello stesso valore, mi capite? Che è la giornata dell'ex internato italiano, che evidentemente solo in parte è renitente alla leva salodiana, e comunque la cosa ha poca importanza, perché comunque de riffe o de raffe, gli internati sono stati costretti a vivere dei momenti di terrore, di scarsissima salute, di rischio di morte, di visioni apocalittiche, no? Mio padre mi ha parlato anche di fumi che si vedevano dai forni crematori. Va bene, voi dite, vabbè, ma lui non è stato perseguitato come gli ebrei. Va bene, d'accordo, siamo d'accordo, non era ebreo, cosa doveva fare? Doveva dichiararsi ebreo. Ma voglio dire, gli ebrei hanno subito l'ingiustizia più grande, non ci sono dubbi, ma non c'è il minimo dubbio. Però non possiamo dimenticarci di quelli che hanno prima combattuto per l'Italia. Sì, hanno combattuto per il fascismo. Ma che discorso è? Ma io combatto per l'Italia comunque, perché è la mia patria, e la mia patria è la Padania, che fa parte della patria Italia, ma d'accordissimo. Ma in ogni caso io vado, e fu il caso di mio padre, a combattere anche se non sono fascista. Cosa devo fare? Voglio dire, voi mi capite bene che il senso del dovere
rimane qualcosa che lo stesso Kant, pur tedesco, di Königsberg, diceva appartenere alla categoria principale della filosofia morale. E quindi tutto questo è stato il nocciolo di una questione che ha portato fino alla fine a compiere un dovere a rischio della morte per costoro appunto che sono ritornati. Ovviamente viene anche in mente Primo Levi, la tregua o Se questo uomo, lui era ebreo, però certamente anche lui è ritornato sbracato, svilito, smunto, malmesso nei vari organi fisiologici, come è ritornato mio padre. Ma in ogni caso questo comune destino, questo comune denominatore rende bene il fatto che hanno dovuto subire una sorte malefica, una sorte che ha tolto degli anni di vita, che nel pieno della giovinezza, che ha costretto, così mi diceva appunto mio padre, ritorno a mio padre, ad affannose lettere di corrispondenza con la famiglia per avere il minimo di alcuni elementi o alimenti, tutta una serie di fattori appunto che facevano fatica ad arrivare poi nei campi di concentramento e a creare il presupposto per una sopravvivenza reale che andasse al di là delle pelle di patate. Per cui voi capite che oggi è una giornata di festa per me, lo dico, claris verbis, 20 settembre è una giornata di festa e mi passa pure in secondo piano la breccia di Porta Pia, perché chiaramente il ricordo, la memoria di quello che mi è stato detto, di quello che mi è stato tramandato. Pensate a Giovannino Guareschi, che ha scritto appunto anche un libro, Diario clandestino, ha scritto un libro dedicato alla sua permanenza in lager nella stessa condizione di mio padre, e poi ha scritto quello che ha scritto. Quindi questo grandissimo scrittore ha fatto suo un tesoro di esperienza che certamente lo ha segnato. Non dimentichiamoci che è morto prematuramente a 60 anni e qualche causa legata anche all'internamento ci deve essere stata. Quindi Guareschi, che voi sapete è l'apoteosi della letteratura padana, colui che è riuscito nel XX secolo a raccontare l'humus profondo della padanità, pur dichiarandosi vero come sfondo monarchico e cristiano in senso lato. Ma e qui vi consiglio il mio ultimo libro che ne parla, per Le Muse del Nord. Sempre per il libro contattatemi direttamente e così avete la possibilità di chiedete pure, è vero, i miei estremi telefonici o la mail in radio e ve la daranno. Quindi per avere questo libro, dove tra l'altro si parla anche di Giovannino Guareschi. Mio padre peraltro, essendo ingegnere, poi non ha avuto la possibilità di scrivere libri di storia o di letteratura, però insomma diciamo nel suo piccolo mi ha tramandato alcuni gusti, alcuni orientamenti, alcune scelte che sicuramente io ho portato avanti fino ad oggi, fino a Radio Libertà. Ma ripeto, non ne facciamo un caso personale. Quello che importa, e siamo oramai alla fine della prima parte, è che oggi sia festa per il ricordo vero e profondo di tutti gli internati che hanno sofferto, che hanno subito e che sono ritornati per un miracolo a casa. A loro l'onore della patria e della matria, della patria italiana e della matria padana. A loro l'onore di aver sofferto per un ideale. E questi ideali non si dimenticano, non si svendono, non si gettano a terra come sono soliti fare certi farabutti della politica di sinistra. Vergogna, vergogna e vergogna. Viva gli internati, viva la festa loro dedicata il 20 settembre, per sempre, come Venezia per sempre. E qui mi fermo e cedo il passo
a un break che così vi solleverà dalle mie torturanti parole. A dopo. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Di nuovo a te la linea, Andrea. Grazie, ora rilassiamoci un po' con l'arte. Andrea Appiani è stato grandissimo, certamente accusato assieme a Vincenzo Monti, letterato, lui pittore Appiani, di essere un vero e proprio lecchino di Napoleone. Il destino degli esseri umani è un po' questo. Chi ha più fortuna, si dice, fortuna è una parola posticcia, chi insomma riesce a raggiungere successo molto spesso lo fa attraverso scorciatoie. E non si esimono da questa brutta piega anche gli artisti, i letterati, ovviamente a maggior ragione uomini e donne di spettacolo. Ma il pittore Appiani sicuramente aveva delle doti notevoli, milanese, è nato verso metà del Settecento, ebbe modo in età matura di conoscere appunto Napoleone Bonaparte. Portava avanti Appiani la teoria del neoclassicismo. Che cosa intendiamo per neoclassicismo? Perché appunto inizia tra 2, 3, 4 giorni la mostra bellissima Andrea Appiani e il neoclassicismo al Palazzo Reale di Milano, che io consiglio vivamente, per conoscere proprio un passaggio storico che forse più di tutti gli altri da noi, è vero, al nord e in Lombardia, si è tradotto in un modello artistico. Il neoclassicismo vuol recuperare tutto ciò che anticamente, quindi in senso classico, era in auge dal punto di vista della forma, dei colori, dell'espressione, quindi il mondo greco-romano antico di sicuro, e era nato, pensate, in Germania con Winkelmann il neoclassicismo come teorizzatore, e poi dopo sviluppatosi appunto in tutti i paesi europei e in Italia tra gli altri appunto con Andrea Appiani. Andrea Appiani conosce Napoleone, si parlano, arriva a Milano, il generale arriva a Milano e si capisce che se la intendono veramente in maniera piena e soddisfatta. Perché? Perché Napoleone vuole dare l'immagine al mondo, anche in Italia, che lui ricalca l'orma degli antichi Cesari, degli antichi imperatori, degli antichi uomini che avevano in mano l'Europa. E Appiani appunto è la persona giusta per riuscire a tradurre in ambito pittorico, artistico, coloristico, quello che è la vena del classicismo napoleonico. C'è la volontà di riuscire appunto a ritornare a quel fasto. Pensate che Napoleone vuole creare a Milano una grande via di cui è rimasto soltanto Foro Bonaparte, e che doveva portare da nord-ovest a sud-est come le antiche vie romane, di Roma antica naturalmente. E poi tante altre cose di cui abbiamo già parlato quando abbiamo fatto la biografia napoleonica. Andrea Appiani, talento naturale, produce una serie di numerosissime e
precisissime opere in pittura, anche affreschi. Ce n'è un esempio, per esempio, nella Villa Reale di Monza, molto importante e molto interessante, che riproduce Amore e Psiche. E Amore e Psiche è un mito antico, classico, greco, appunto, che doveva essere proprio riesumato in chiave napoleonica come esempio della possibilità dei popoli di riuscire a ritrovare il senso ultimo dell'esistenza attraverso un unico grande impero, quello napoleonico. Ma poi, quindi anche in chiave psicologica, amorosa, sentimentale, strutturale. Pensate a quanto Napoleone ha fatto anche per la scuola, i licei, i compagni bella. Ma qui non voglio tornare sulla questione strettamente storica, in quanto ci saranno 100 opere da valutare al Palazzo Reale di Milano, che sono tra le migliori di Appiani e dei suoi seguaci. Quindi un uomo che è vissuto è morto nel 1817, quindi insomma 2 secoli fa. Guardate che i colori di Appiani sono stupendi, cioè sono dei colori che rendono appiena la luce. C'è qualcosa, si è parlato di modello leonardesco, però dal punto di vista della grafica, del disegno, dei contorni, effettivamente c'è un legame con Leonardo, e non è casuale perché appunto Leonardo venne a Milano, fu più milanese quasi che fiorentino. Ma c'è anche lo vedrete quelli che andranno a Palazzo Reale di Milano, c'è anche una vena coloristica che è basata su alcuni colori, su alcune scelte, come l'arancio, il rosa, il vermiglio e altre ocre, che sono stupende perché resistono al tempo. Cioè, continuano a mandare un messaggio di dolcezza, di luce, di perfezione, che il mondo moderno, contemporaneo, l'arte moderna ha perso, pur sostituendola, perché io ho già detto 1000 volte che non sono contro l'arte moderna, con altre soluzioni traumatiche ma efficaci dal punto di vista della psicologia e della documentazione, come dire, di angoscia esistenziale dell'epoca presente. Quindi da non perdere questa mostra, che durerà fino all'inizio dell'anno prossimo più o meno a Palazzo Reale, poi naturalmente andrete a vedere su internet gli orari esatti e compagnia bella. L'altra mostra è al Castello Visconteo di Pavia. Qui si parla della battaglia di Pavia, molto importante, del 1525, ma la battaglia è un pretesto più che altro perché ci sono degli arazzi da valutare straordinari e altre riflessioni anche attraverso pannelli di varia natura. Del resto gli spazi del Castello Visconteo, che noi anche di cultura di Arte Nord del nostro gruppo andavamo a visitare qualche anno fa, sono adatti proprio a quel genere di mostra quasi più didascalica che strettamente artistica. E quindi per questa occasione al Castello Visconteo di Pavia c'è la possibilità di riuscire a comprendere fino a che punto il Rinascimento anche al nord fu strabiliante, fu esemplare, fu forte e chiaro, né più né meno che in Toscana o altrove. E certamente, siccome nel 1525 eravamo al culmine del Rinascimento, ci sono poi degli altri spunti interessanti che permettono di capirlo fino in fondo. Quindi anche qui la mostra perdura fino all'inizio dell'anno prossimo, ed è una mostra che secondo me si adatta moltissimo a persone giovanissime, quindi scolaresche anche e quant'altro, proprio per comprendere meglio un periodo così diverso, intendiamoci, da quello di Appiani e del neoclassicismo, ma fondamentale proprio per il fatto che l'Italia allora era ancora molto divisa, ma non per questo poco produttiva e capace di esprimere dei valori che appaiono oggi unici e irripetibili. Quindi le 2 mostre sono queste, l'abbiamo detto appunto, una a Milano e l'altra a Pavia. Vogliamo finalmente parlare di Robert Redford, morto un altro grande del cinema, e tra l'altro quest'anno è stato abbastanza luttuoso da questo punto di vista, e cinema e televisione, appunto pensiamo a Baudo e Fede, ma in America Redford era più che un mito, un'istituzione.
è morto anche lui quasi sui 90 come Baudo, tanto di figure diversissime adesso, per carità, ma sicuramente rappresentava la bellezza allo stato puro, quel tipo di bellezza maschile che non nasce da aspetti strettamente sensuali, ma da lineamenti perfetti e comunque sfondo, orientamento estetico del nord, essendo capelli biondo rossicci e occhi chiari, azzurri. Un tipo di bellezza che generalmente viene come dire, gustata e ammirata soprattutto dalle donne che appartengono a categoria molto diversa, cioè dai capelli neri e quant'altro. Poi, va bene, de gustibus non est disputandum, dobbiamo parlare della bravura dell'attore. Cioè, proprio la perfezione dei lineamenti permetteva a Robert Redford, di riuscire a interpretare il personaggio senza forzarlo, in modo tale appunto che lui è riuscito in tantissimi film, A piedi nudi nel parco, è il primo che mi viene in mente, I giorni del Condor. Andate a rivedere I giorni del Condor, adesso poi vorrei sentire sempre il parere anche ovviamente del collega amicissimo Vincent De Maio, ma I giorni del Condor sono ancora il meglio di un cinema americano che poteva permettersi di entrare nel cuore, ma se volete ovviamente sempre col solito calcolo Yankee, vabbè, d'accordo, adesso non facciamo politica diretta, tutto quello che volete, però poteva permettersi di entrare nel cuore profondo delle persone. E quindi c'è tutta una serie di film che hanno ovviamente La Stangata con Paul Newman. Ecco la differenza fra Robert Redford, Paul Newman e Marlon Brando, perché qualcuno ha parlato anche qui, come suggerivo per Baudo, due volte fa suggerivo per Baudo, Fede e Armani la Santissima Trinità. Ha parlato di Santissima Trinità cinematografica americana per Paul Newman, Marlon Brando e Robert Redford. Secondo me, ma ovviamente anche qui può essere parziale e soggettiva la mia interpretazione, la bellezza di Newman e di Brando erano più da cartongesso, da cartone animato, cioè qualcosa di più artificioso. Diciamo, per quanto riguarda Paul Newman, c'era un fascino legato soprattutto agli occhi, ma pervasivo e quasi stordente, cosa che non è per Robert Redford, che è parso più raffinato ed elegante da questo punto di vista. E poi c'è la terza strabordante personalità di Marlon Brando, più sensuale se vogliamo, più grossolano per certi aspetti, o volgare. Ovviamente mi viene in mente il film che ambientato a Parigi, so che ha dato più scandalo di tutto nel Novecento, ma sicuramente con una venatura meno importante dal punto di vista proprio della purezza dei lineamenti. E il mio giudizio rimane estetico, ovviamente, essendo tra l'altro, come sapete, eterosessuale. Però noi siamo qui di fronte a una arte, il cinema, dove è evidente che bisogna parlare anche di bellezza, e non si può, uno non può esimersi da parlare di bellezza maschile. Come fa? È ovvio, no? Che per me è più naturale parlare di bellezza femminile. A proposito, aperta parentesi, potevo dirlo anche in cultura popolare, ma insomma, Monica Bellucci finisce un'altra storia coniugale, passerà a un altro marito e vuole forse fare concorrenza a Liz Taylor, che ne ha avuti 10. Monica Bellucci, capite, che qualcuno considera l'attrice assolutamente più bella del cinema italiano in assoluto. Può darsi, adesso de gustibus, no? Però viene più naturale parlare della bellezza per un uomo, parlare anche un critico
d'arte o cinematografico sentiremo Vincent parlare della bellezza della Bellucci, però noi siamo costretti a parlare anche della bellezza maschile per cercare di capire come l'immaginario mentale delle persone di tutto il mondo ha lavorato attorno a questi grandissimi miti, appunto, del cinema americano, volenti o nolenti. Certo, adesso se pensiamo ad altri tipi di cinema e preferiamo altri tipi di cinema va benissimo, è ovvio. Sicuramente non stiamo dicendo che il cinema americano è il top, però il cinema americano è stato così potente e pervasivo che siamo costretti a parlarne da questo punto di vista. Robert Redford è stato anche un attivista in senso buono di un certo tipo di novella società, no? Basata anche sul cinema indipendente, poi come è un po' parallelo a Jane Fonda al femminile, ma come spesso succede, queste iniziative poi lasciano il tempo che trovano, perché poi lo star system si mangia tutto e anche le novità vengono triturate. Però applausi, perlomeno se mi sembra sia stato sincero tutto questo impegno che ha profuso Robert Redford. Effettivamente la mia Africa, proprio con quell'immagine ossimorica fra la bellezza nordica di Redford e l'Africa intesa come continente nero in senso buono, ma pur sempre nero. Ecco, allora mi capite, da questo punto di vista l'immaginario popolare continua a imbeversi, si dice, di questi miti in maniera incessante, e quindi ecco perché nel promo io ho scritto forse immortale Robert Redford, proprio come icona estetica, immortale, perché sarà difficile eguagliare un tipo di bellezza alla Redford, sarà difficile che emerga fuori un altro attore da qualsiasi parte del mondo che riesca a battere quel tipo di bellezza regolare, iconica e comunque a sfondo nordico che era appunto Robert Redford. Adesso vi vorrei parlare un po' di scienze e di astronomia, perché l'ultimo numero della rivista Scienze lascia veramente interdetti. Sì, voi sapete che io in edicola compro tutto, qualche cosa mi arriva anche in abbonamento e qualcosa gratis, ma io leggo sempre Scienze della BBC che ha come sottotitolo Ricerca, tecnologia, attualità e futuro. L'argomento base di quest'ultimo numero di Scienze, il numero di settembre, è pianeti impossibili. Perché impossibili? I nuovi telescopi documentano mondi finora inimmaginabili. Voi sapete che è nata una nuova serie tecnicamente evoluta e prodigiosa di telescopi, che io non saprei descrivere bene perché non sono uno scienziato. Nella mia trasmissione parlo a livello culturale delle ricadute di conoscenza e di opinione, di gusto delle scoperte scientifiche, ma questi telescopi danno veramente la misura di pianeti strabilianti che letteralmente, così appunto nell'articolo di riferimento, non dovrebbero esistere. Cascate di zaffiri, piogge di lava, orbite attorno a stelle morte, gli strani mondi oltre il possibile. Siamo veramente ai confini della realtà. Al di là del nostro sistema solare orbitano pianeti strani e affascinanti. C'è un pianeta che è troppo grande per la sua stella, c'è un pianeta che è stato individuato con un numero che non vi sto neanche a dire perché è difficile soltanto leggerlo, non ci sono più i riferimenti ai miti greci e romani, ma sono soltanto numeri, e questo non è tanto bello dal mio punto di vista, ma insomma questo pianeta è più grande della sua stella. E c'è la fotografia che è veramente strabiliante. Il pianeta ha un colore rosso, la stella è luccica ma è più piccola del pianeta, e questo supera ogni immaginazione. C'è un sistema solare con 2 soli. Tra l'altro è tutta estate che si è parlato di sta faccenda dei 2 soli, perché sono state fotografate dei fenomeni luminosi stranissimi in America
che hanno fatto parlare sulla Terra di due soli, cioè ce ne sono un'altra fonte luminosa che probabilmente è legata a un effetto particolare o ad una strategia di immagine volutamente prefabbricata. Ci sono piogge di zaffiri su un pianeta bollente, ci sono mondi nati dalle ceneri di una stella morta, c'è un pianeta danzante dove si scrive potresti non avere un compleanno, perché non viene misurato sugli anni ma su altre misure temporali. C'è un pianeta dove fa più caldo che su una stella. Beh, voi sapete che il Sole ha un calore straordinario e quindi è superiore a quello dei pianeti. No, in questo lontano pianeta, sì, che attraverso i telescopi adesso possiamo vedere, c'è più calore che sulla stella di riferimento, per tutta una serie di fattori che vanno indagati e realizzati meglio. C'è un'altra Terra, ma infernale perché è troppo calda, però ci assomiglia per altri motivi. Ci sono tantissime lune più belle e più grandi della luna che noi vediamo. Ci sono pianeti detti erranti perché sono molto più veloci di quello che normalmente noi calcoliamo non solo per il sistema solare ma per la galassia e via dicendo. Quindi tutto questo veramente lascia strabiliati, perché io ho l'impressione che più si va avanti nella ricerca scientifica, anche con i nuovi mezzi certi, più si arriva ad avere l'impressione che la fantasia supera la realtà, o almeno la realtà è più fantastica della nostra fantasia. E quindi probabilmente bisogna sempre tirare in ballo l'esoterismo, le varie teorie anomale ed eretiche appunto che hanno attraversato la scienza negli ultimi 100-150 anni, a partire da Einstein, e tantissime altre realtà che comunque vengono trattate in questa serie di articoli che a un certo punto ritornano sulla Terra. I funghi, è la stagione dei funghi. Che cosa sappiamo davvero su questi organismi? Ecco, qualche studioso in bilico fra biologia, botanica e zoologia è riuscito a intercettare una forma di insospettabile coscienza dei funghi. Ecco, nuove ricerche suggeriscono che i funghi miceti, potrebbero disporre di una sorta di intelligenza, ma non tutti gli studiosi concordano ovviamente su questa, perché un altro problema della scienza è che ci sono diverse scuole di pensiero, l'abbiamo visto anche col Covid. Nei funghi c'è molto più di quanto appaia a prima vista, pensate un po', secondo una certa linea di pensiero, i miceti potrebbero avere una forma di intelligenza che riesce a intercettare anche eventuali ricercatori dei funghi stessi e reagire di conseguenza. Quindi tutto questo è stato misurato, è stato approfondito da degli studiosi americani che cercano di capire come nei vegetali esista davvero una forma di intelligenza, e qui sarebbe qualcosa di straordinario. Poi c'è la parte relativa alla criminologia, perché nello spazio senza gravità i delitti, e qui Nuzzi dovrebbe prendere spunto, in caso di omicidio dello spazio la scena del crimine sarebbe del tutto diversa da quelle terrestri. Ecco, quindi c'è questo dedicato ai nostri pronipoti quando andranno nello spazio e dovranno assistere al peggio anche lì, perché l'essere umano riuscirà a esportare anche la sua parte più cattiva. E per ultimo vi segnalo, e se fossimo alieni, l'idea che la vita sulla Terra abbia avuto origine altrove, da qualche parte tra le stelle, è controversa, ma i risultati di recenti missioni spaziali la stanno rivalutando. Anch'io in un mio libro a sfondo esoterico ho parlato di origine aliena. Questa ipotesi alita da una 50-60 d'anni a questa parte, adesso sta riprendendo prepotentemente forza. E cosa significa? Che noi non siamo terrestri, noi saremmo, cioè la nostra specie umana sarebbe il derivato di tutto un lungo iter, di un lungo processo
di organismi derivanti da altri pianeti. Quindi gli alieni non sono quelli che arrivano qua e fanno i cerchi sul grano, ma siamo noi stessi. Erano davvero pochi gli scienziati disposti a prendere sul serio l'idea della panspermia, così si chiama, insomma, panspermia appunto nel senso che il seme, il nostro seme deriverebbe, cioè ci sarebbe dappertutto e deriverebbe altrove, e quindi rocce provenienti dallo spazio avrebbero potuto trasportare le molecole della vita proprio sul nostro pianeta. E qui ecco che scatta tutto l'immaginario, in parte scientifico, in parte letterario e fantascientifico, per chi ha letto un po' di Urania come me, tra le altre cose, i libretti Urania, sul fatto che effettivamente noi possiamo ipotizzare che altrove, e non si sa quanto lontano sia questo altrove, ci sia qualcuno o qualcosa che ci assomiglia, o che forse ci ha preceduto nella sfera evolutiva, o che forse è andata oltre naturalmente. Sono tutti spunti interessanti per una speculazione che non può non esercitarsi a partire proprio da una scienza aperta, che non si preclude nessuna possibilità di riuscire sempre a stupire, l'abbiamo detto all'inizio di quest'ultima parte, appunto, stupire tutti noi. E quindi anche la medicina non può non tenere conto di tutti questi risultati, di questi sforzi, di queste ricerche, naturalmente, che permettono di capire e comprendere come lo stesso corpo umano sia in qualche modo figlio delle stelle. Ecco, come diceva e cantava Alan Sorrenti. A proposito, io spero presto, davvero, non sto dicendo un'eresia, speriamo in bene di averlo presto in occasione dei suoi 75 anni in cultura popolare. Non mi vergogno, mi perdonerete, vomiterete, ma io lo ritengo uno dei più bravi cantanti italiani degli ultimi 50 anni. De gustibus, de gustibus. Allora, questa parte delle scienze non può non concludersi appunto con la grande notizia che la colonscopia, e siamo in medicina, non si farà più in termini invasivi, ma attraverso una forma di radiografia dall'alto, insomma, no? Di TAC, una specie di TAC che permetterà finalmente agli âgés come me ed altri di non subire più il tubicino, ecco, che risale ansiosamente lungo l'intestino. E allora, cosa volete di più? Ma cosa volete di più, figli miei? Mi rivolgo ai ragazzi di oggi che saranno adulti un domani e non dovranno più soffrire, non dovranno più in qualche modo subire i fastidi delle visite mediche che abbiamo dovuto subire noi, nati negli anni 50-60 del secolo scorso. Chissà adesso cosa sta pensando Sveva, che tento sempre di sollecitare, ma lei sta aspettando soltanto la fine, perché siamo davvero alla fine. Grazie ancora di avere fatto da regista, un grande abbraccio a tutti e soprattutto Venezia risorga Venezia per sempre. A risentirci. Avete ascoltato Cultura